Poteva essere che la finestra inquadrasse il monte o pianure sconfinate o laggiù il mare e di per certe stelle intessuto il cielo o di soli a tutto giorno e oro bruciato le tue mani le tue labbra di melograno succoso e dentro i miei occhi mi dolli di sambuco a giugno e lampeggiare di vini croati Poteva essere la finestra chiusa e io sentirmi mondo, ape, mandorla, fiume che apre la terra Tu precipitavi, discendendo impetuoso il mare Fiume, amore, fiume, mi stani oggi più lento, più a lungo Lambendo, lodando le curve, le ansia rosa di rosa, o nive del mio corpo inattesa Chi sei tu? Chi sono io? Dove sei tu? Dove sono io? Amore, mio amore Fiume levito E scivoli maghimi celesti Tua creatura Distanti Tua creatura Fiore